Ciao a tutti, benvenuti al mio canale. Oggi vi mostrerò una pratica funzione di Cubase per esportare le tracce di un album o di un EP tutte in una volta sola. Quando si lavora a un prodotto con diverse tracce, può non essere comodissimo infatti doverne esportare prima una, poi un'altra ancora, tutte separatamente. Grazie ai marker di ciclo invece in Cubase è possibile esportarle tutte in una volta sola. Innanzitutto, una volta finito il nostro mastering, dovremo andare a inserire i marker di ciclo in corrispondenza dell'inizio e della fine di ogni brano che comporrà il prodotto. Per poterlo fare, innanzitutto dovremo inserire i localizzatori all'inizio e alla fine della traccia. Si può fare trascinando le frecce, ma esiste anche un metodo, una shortcut molto più immediata che permette automaticamente di inserire due localizzatori esattamente all'inizio e alla fine di una traccia. Innanzitutto evidenziamo la traccia che vogliamo includere tra i due localizzatori, dopodiché premiamo la lettera P sulla tastiera e i localizzatori verranno inseriti esattamente all'inizio e alla fine della regione. A questo punto possiamo inserire il marker di ciclo. Questo passaggio è fondamentale perché i marker di ciclo vengono inseriti a seconda di dove si trovano i localizzatori. Per farlo si può cliccare questo tasto e poi entrare nel menu dei marker per rinominarlo, altrimenti esiste un metodo molto più veloce, ovvero possiamo andare nei comandi della tastiera e assegnare una shortcut a queste due funzioni, ovvero inserisci e assegna un nome a un marker e inserisci e assegna un nome a un marker di ciclo. In questo modo, una volta che avremo indicato l'inizio e la fine della nostra selezione, basterà premere il comando della tastiera prestabilito e si aprirà il menu dei marker con già la possibilità di inserire il nome direttamente senza dover eseguire nessun'altra operazione. Do quindi il nome al mio marker e procedo in questo modo per tutti i brani presenti nell'album. A questo punto sono pronto per esportare il mio album. Apro il menu di esportazione e poi seleziono marker di ciclo. A questo punto, come possiamo vedere, qua vengono elencati tutti i marker di ciclo che ho inserito. Mi basta spuntarli tutti, possiamo farlo o singolarmente oppure cliccando sul primo e poi andando giù, premendo Shift, cliccando sull'ultimo. A questo punto posso spuntare con un solo clic tutti i marker di ciclo. Poi vado nella sezione formato file per stabilire il formato in cui dovranno essere i file che vado a esportare e infine clicco su aggiungere la coda. Come potete vedere vengono messi in coda tutti i brani già con il loro titolo prestabilito. Prima di aggiungere alla coda, volendo possiamo anche modificare gli elementi presenti nel titolo del brano. Per farlo clicchiamo sulla rotella delle impostazioni e si apre la schermata di assegnazione dei nomi. A questo punto possiamo inserire tutti gli elementi del progetto che vogliamo compaiano all'interno del nome dei file e, come potete vedere, in automatico viene aggiornata l'anteprima che ci fa vedere come sarà il nome del file. Io ho deciso di lasciare soltanto l'id del marker, ovvero il numero del marker e il nome del marker. In questo modo avrò i file numerati a seconda del numero della traccia dell'album e col nome della traccia. Una volta che siamo soddisfatti clicchiamo su ok e poi possiamo aggiungere alla coda i brani. A questo punto, quando avvio l'esportazione, verranno esportati singolarmente tutti i brani in una volta sola. È tutto per oggi. Se il video vi è piaciuto, se volete mettete like e iscrivetevi al mio canale e ci vediamo al prossimo tutorial.